24,99 € il prezzo di questo kit, 9 candeline a pannello solare, una mi è arrivata aperta, ho visto i contatti, la batteria mini stilo ricaricabile che c'è all'interno, decisamente di bassa qualità, le finiture, la qualità costruttiva, come arriva, il confezionamento che insomma abbiamo tutti fuori sulla confezione, c'è l'interruttore sul retro che permette di attivarle e quando poi c'è poca luce si accende la parte superiore qua della candela che si accende appunto in base alla luminosità dell'ambiente, per cui se copro il pannello solare non ricarica più e inizia ad accendersi. Certo è che sono abbastanza grezze e non particolarmente curate, francamente per il prezzo che costano non li vale, però se bisogna allestire un evento, un'occasione particolare, insomma una ventina di euro si ha questo kit.